Antonio, c'è da concludere bene questo finale di stagione, la matematica non vi esclude ancora, però sostanzialmente è praticamente impossibile raggiungere i playoff. Sì, vabbè, adesso noi non ci stiamo pensando, dobbiamo cercare di onorare fino alla fine questo campionato, visto comunque il finale di stagione non positivo, e quindi cercheremo di dare il massimo di partita in partita per onorare comunque la maglia e il campionato. È difficile però affrontare una partita come Spezia-Brescia, che forse nell'immaginario di tutti, anche di voi, un mesetto fa forse rappresentava la partita, perché si andava a giocare là, era uno scontro diretto, ci avrebbe portato in vantaggio anche negli scontri fino alla vittoria vittoria. Come si affronta, con quale spirito dopo invece la delusione degli ultimi due risultati? No, ma noi sinceramente in gironi di ritorno comunque per raggiungere i playoff erano tutte la partita, nel senso ogni sabato era la partita, quindi adesso che comunque ci siamo allontanati, siamo a 8,7 punti adesso dai playoff, che mancano 3 partite, dispiace, però dobbiamo cercare di dare il massimo, cioè dobbiamo continuare a dare il massimo e onorare la maglia. Ieri Luca Mazzetelli nell'analizzare un po' la situazione diceva che secondo lui è mancata un po' di fortuna, ma non è stato solo il trend negativo delle gare in trasferta ad aver precluso comunque la corsa ai playoff, è davvero così secondo te? Sì, vabbè, sì, le sconfitte comunque sono venute tutte comunque anche per episodi non fortunati a favore nostro, però in trasferta, come ha detto Mazzetelli, non abbiamo fatto benissimo, abbiamo perso partite, tolto Cagliari e Trapani, le altre 1-0 a Modena per un autogol, 1-0 a Lanciano, cioè comunque state partite dove lì potevamo magari dare la svolta in trasferta, anche Latina, che abbiamo preso il gol al 90esimo, magari se si vinceva lì si poteva cambiare qualcosa, però siamo contenti per il campionato che abbiamo fatto, perché comunque ci davano per spacciati a inizio anno. Ovviamente non siamo contentissimi o felicissimi per il finale di stagione, perché volevamo e meritavamo il playoff, però non è stato così. Che effetto fa però per Antonio Caracciolo se si guardano, si partono da 12-13 mesi indietro, partire da margini dentro squadra, titolare fisso, vice capitano, adesso dentro tre stesso nel mercato. Meno male, un sondaggio del Torino c'è stato, qualcosa di più da parte del Crotone, tre stesso nel mercato del Brescia, ti senti nel mercato o hai delle idee diverse sul tuo futuro? No, io sinceramente sul futuro adesso in questo momento non ci sto pensando, ancora 2 anni col Brescia e finché starò qua cercherò di dare il massimo come ho sempre fatto, non mollare mai, cercare di migliorarmi di giorno in giorno, perché comunque ho ancora tanto da migliorare. Quindi non ci penso, io finché sono qua darò al massimo e poi quello si vedrà. Dicendo Non ci così, penso. ho ancora 2 anni, dai per escluso che ci possa essere dei risvolti riguardo alla prossimo campionato, comunque delle richieste che, come ti ho detto prima, i numeri sono quelli, possono andare a buon fine, dai scontato. Non lo so, sinceramente io non ho sentito niente, quindi finché sono qua adesso sto pensando a dare il massimo per queste 3 partite, perché comunque sono partite importantissime, perché comunque sono 3 partite dove dobbiamo dimostrare che noi ci siamo, nel senso non abbiamo mollato, perché non è mai stato così, e quindi dobbiamo dimostrare che noi ci siamo e daremo un segnale anche per l'anno prossimo. Mettendo sul piatto le due cose, cioè grande girone d'andata e comunque salvezza a 12 giornate alla fine, eravate praticamente salvi a 47 punti e questo finale di stagione un po' così, sono due cose da scindere oppure si può mettere insieme il tutto secondo te da un punto di vista proprio della stagione? Cioè, comunque è stata una stagione straordinaria senza ciliegine sulla torta, ti piace questa definizione? Dispiace perché preferiamo con la ciliegina sulla torta, è un peccato aver comunque tra virgolette buttato via questa occasione, perché eravamo lì, purtroppo non ce l'abbiamo fatta per tantissimi motivi, cioè non ce n'è solo uno, che può essere o la stanchezza, qualsiasi attenuante, però non ce l'abbiamo fatta e dispiace perché ci tenevamo e ci teniamo, però adesso dobbiamo cercare di onorare queste 3 partite e poi ripartire l'anno prossimo. E che cosa ti lascia a te personalmente questa stagione? È una stagione dove secondo me è stata una stagione molto positiva, cioè tolto questo finale, perché comunque a Brescia col cambio di società comunque è tornato l'entusiasmo, la gente si è avvicinata allo stadio, i tifosi sono stati sempre
ci hanno sempre sostenuto, quindi questa è un'ottima cosa, perché comunque a Brescia mancava da parecchio tempo, quindi tutto questo aspetto qua è stata molto positiva, anche perché comunque all'inizio nessuno si aspettava del Brescia, penso che nessuno si sarebbe mai aspettato del Brescia lassù nei primi 10 posti. Quindi ovviamente finisce con un po' di rammarico perché eravamo nelle prime 8 e piano piano nel giorno di ritorno siamo usciti. E per te personalmente proprio ti chiedo? Personalmente io ho cercato sempre di dare il massimo e di migliorarmi, sono contento di aver fatto comunque cambiare l'opinione su di me perché non era buonissima, diciamo. Quindi sono felice per come è andata e spero che finirà meglio. Poteva finire meglio comunque. Su di te poi ci sono i numeri che parlano, si parlava qualche mese fa, Chieri, il recordman della Serie B, sono passate le stagioni, soltanto 2 squalifiche che hanno messo fuori perché poi il giorno, la volta che ritorno per infortunio coincideva con la squalifica, quindi diciamo che 2 squalifiche hanno messo fuori, resti probabilmente, se non sarai più il primo, ma tra i primi 2 o 3 della categoria giocatori di movimento con più minuti giocati. Questa è una grandissima soddisfazione perché un giocatore, oltre alle doti tecniche, si guarda anche non una resa sull'aspetto fisico, nella società guardano spesso questi numeri. Sì, sicuramente anche col lavoro del mister, del corpo atletico, di tutti, comunque fisicamente quest'anno stavo bene, peccato per le 2 squalifiche, però io ho sempre cercato di lottare dal primo fino al 90° minuto, quindi non ho mai fatto caso ai numeri, dico la verità, però se ci penso fa piacere. Per me l'ultimo, si va alla Spezia con che obiettivo, al di là ovviamente della vittoria, però è un campo abbastanza ostico, vi siete dati un obiettivo per queste ultime 3 partite? No, l'obiettivo, anche parlandone, è di continuare a onorare la maglia e cercare di dare il massimo senza fare figuracce, quindi cerchiamo di andare lì per vincere ovviamente. Grazie.